Siamo al ventottesimo giro delle piante, incredibile, Cipollini sta tirando, incredibile, guardate, ci solleva Una galopata incredibile, a tre secondi petacchi, guardatelo, è arrestabile, mette e salta di dietro Incredibile, ci stiamo avvicinando, guardate la borraccia, incredibile, guardate, guardate, Cipollini Ci stiamo passando la borraccia d'acqua, ci deve vicinare il nostro campione, il campione italiano Incredibile, Cipolla, sta tirando, guardatelo, amici, incredibile, guardate, ci stiamo avvicinando Riva, cento meno, cipollini, cipollini, andiamo, Cipollini, sta tirando, 97 km orari Una potenza incredibile con le gambe, Cipollini, Cipollini, è maglia rosa, Cipollini vince la maglia rosa Incredibile, a tre secondi va in basso, incredibile, settimo campione del mondo, sette volte campione Cipolla ci dà la mano, sei libero, bravo Cipolla, grande